Oh, divina virtù, se mi ti presti tanto che l'ombra del beato regno segnata nel mio capo io manifesti, venir vedrà mia il tuo diletto legno e coronarmi all'ordi quelle foglie che la materia e tu mi farai degno. Si irrade volte, padre, se ne coglie, per trionfare o Cesare o poeta, colpa e vergogna dell'umane voglie che partorir Letizia in sulla lieta delfica deità dovria la fronda, Peneia, quando alcun di sé asseta. Poca favilla, gran fiamma seconda, forse retro da me, con miglior voci, si pregherà perché Cirra risponda. Sorge ai mortali, per diverse foci, la lucerna del mondo, ma da quella che quattro cerchi giunge con tre croci, con miglior corso e con migliore stella esce congiunta, e la mondana c'era, più a suo modo tempera e suggella. Fatto avea di la mane e di qua sera, tal foce quasi, e tutto era la bianco, quello emis.